Vanno, molto bene. La cima arriba. Allì, il corpo, il cammino. Dai, il resto, stai un po' piccolo. Si, il mio mio genio è il canzone, lo che lui mi piace, a vedere. Vanno, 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 vanno! Vanno, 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 vanno! Vanno, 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 vanno! Vanno, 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 vanno! Vanno, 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 vanno! All'is 그러 lo dato! Vanno, che vanno un po' planted. Vanno, andar... vanno, vanno, vanno! Vanno, vanno. Vanno, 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 vanno! Vanno, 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 vanno! Vanno, vanno! 3 5 5 7 7 8 8 8 8 11 12 13 14 14 15 15 Ehi! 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 Alla via! Alla via un po' di me Passi! 3 Die Die Quinte Il resto dallo No vai in fronte Si vai in fronte Andate Ora Aba Voi E Grazie